Amore, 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 che cosa, che bella giornata, hai visto, eh? Questo è il nostro viaggio di nozze, adesso siamo felici e sposati. Tu sei felice, io sono solo sposato. Ed è tra misa e risposta, che sono infelizia. Uè cretino, che devi baciare la terra dove cammino, c'è non desiglio, vuoi una peccabilina.